Io ti amo, e se non ti basta, solleverò i bruncani, e il loro fuoco metterò nel tuo mare, così sarà ghiaccio per il dolciolo delle mie passioni. Io ti amo, e se non ti basta, anche le nuvole catturerò, e te le porterò domande, e su tessi over tovranno, visto che piove già, quando per il caldo d'estate non dormi. Ti scordi? Io ti amo, e se non ti basta, perché al tempo si perdi, per me lo rafferesti in fuoco! Io ti amo, e se non ti basta, e se non ti basta, avanti a culo! Le piccole coni. Le piccole cose che amo di te, quel tuo sorriso un po' lontano, il gesto lento della mano con cui mi accaretti i capelli, e dici, vorrei vedere anch'io quei capelli, e io sono così, caro, sei un po' matto! E adesso svegliati col tuo respiro vicino, e sul comodino il giornale della sera, la tua cattina che canta in cucina, l'odore di pisa, che fumi alla mattina, e il tuo profumo un po' balcè, il tuo popolino, le piccole cose che amo di te. Grazie. E' un po' lontano. E' un po' lontano. Un po' lontano. Un po' le mone, le piccole cose che amo di te. Quello. Quel tuo sorriso peota. Oh! Ma non mi hai il fiore di ammirare i tuoi capelli? E ti fiore? E per i capelli ha il fiore di ammirare i tuoi capelli e io dico Ceremino, se comprati un parrucchino! Ahahahah! Adesso stare bene e pensi che è un sale e sei come un po' di vino e la tua coppettiera che è esplorabile dal fai e sei così! La vita che in festa fin dalla mattina e il tuo profumo di 5 sette Dolo samedi Sei Andre! Sei il퍼 IPTA Niente Ecco sono a ragione E hai, fai suonere Ahahahahahah! Ahahah皆さん D'og odpow a volerPro Dov'è il tuo odio, cara? A finita. Mettiamo anche il tuo, so dove l'è. A finita, vicini, vicini. Ma cos'è, hai mai parlato di cilitero? Siamo noi in presa. Tu toghi che i diritti.